Cari signori, questo umile video è fatto a chi si sta avvicinando a questo mondo inesplorato. È inutile, diciamo, una premessa, è importante questo video come è anche importante che voi vi segnate al mio canale e date un vostro contributo semplicemente con un like. Io sto dando un contributo con veramente tanta passione, tanto tempo che vi sto dedicando. Voi ci mettete un attimo, seguimi, canale Bibilie, partire e fare quantità eccessive di salumi se non sappiamo, diciamo così, le basi, ma non parliamo delle basi in questo video, le basi della carne, dei budelli e di tutto quanto il resto, no, partiamo che noi prima di partire, scusate se sono ripetitivo, dobbiamo sapere se noi abbiamo una camera di maturazione adatta, se abbiamo un frigorifero adatto. Questo noi dobbiamo sapere ed è indispensabile, allora dobbiamo andare a fare dei test. Vi procurate uno strumentino come questo, ok? Vedete i gradi e l'umidità, o uno strumentino come questo, elettronico, gradi, umidità, ma non solo, bisogna attenersi ai gradi che il range, ormai l'avete capito, è sui 10 gradi e l'umidità è sui 70-80% in percentuale, fissa, costante, non con degli sbalzi, ma dobbiamo in questa cantina, ripostiglio, garage, capire prima di tutto se è buio. Non ci vuole la luce, perché la luce cosa farà? Andrà, diciamo così, ad attecchire sulle muffe e le muffe ci metteranno più tempo per venire fuori, mentre al buio, non so se avete mai fatto casa, no? Un cassetto umido, un armadio umido al buio, aprite le muffe, verranno fuori velocemente e a noi ci interessa tirare fuori queste muffe diciamo così positive, buone, bianche, ok? Allora, ripostiglio, cantina, quello che è, buio, ci deve essere una circolazione d'aria, la circolazione ci deve essere in out, in uscita e in entrata, dovrà circolare l'aria, dovrà uno spiraglio dall'esterno che dovrà girare, ok? Sicché buco con le griglie, per intenderci, come quelle che abbiamo nelle cucine per la sicurezza del gas, o una cosa simile, un pochino la finestra aperta e dall'altra parte che fuoriesca e magari possibilmente anche un ventilatore non puntato addosso, che allora a questo punto ci sarà un'uscita, il ventilatore che la rifarà uscire fuori, ok? Allora, abbiamo detto questo qui, poi la temperatura deve essere, che è arrivata qui, un secondino che c'è la mia assistente che mi è arrivata precisa mentre facciamo il video, ok, la mettiamo giù così, no. Okay. La temperatura va bene 10 gradi, ma dovete controllare se è costante, non è che mi sposta il video, dove c'è la telecamera, vieni qua, oddio, pensate, deve essere, casino sta facendo, deve essere costante la nostra temperatura, dovete vedere se il giorno sono sempre 10 gradi, non è che il giorno magari mi va a 15, 16, 17, la notte mi va a 1 grado, si sciupera tutto, allora dovete mettervi lì un paio di giorni con lo strumentino e andare a vedere quello che succede, ma non è che non lo potete fare, dovete organizzarvi, sarebbe a dire prendete del polistirolo, dei fogli di polistirolo, li vendono in tutte le mesticherie, e li mettete sulla parete, sulla finestra e coiventate, con 10 euro avete fatto una coiventazione, magari basterà semplicemente metterci un pochino di biadesivo sopra, no? In maniera che se non vi sta bene lo potete togliere, basterà fare queste accortezze, prendere un ventilatore, un piccolo ventilatore e puntarlo lì, ok? E non fate altro che non fate come tanti mi dicono, ho fatto 30, 40, 100 kg, no, fate un salame, 2, nel periodo pressappoco di novembre e marzo, questi qui sono i range, solitamente per chi
ha queste cantine, poi c'è chi è più fortunato che ha delle cantine sottoterra, delle grotte sottoterra, delle cantine, che allora questi fortunati avranno questa temperatura costante tutto l'anno, anche in estate. Questi sono fortunati e riusciranno a fare delle cose veramente eccezionali. Poi abbiamo l'altra soluzione che i frigoriferi. Molti mi scrivono: io l'ho messa in frigorifero mi sta bene. Poi dico: ma è reggiato? Sì, c'ha la ventola del frigorifero. Ma no, quella ventola va bene, no? La ventola, diciamo così, di base, di default del frigorifero, benissimo, ma ci vuole anche un buco nel frigorifero con una ventola che lo faccia girare, che magari questa ventola del frigorifero butterà dentro l'aria, quest'altra la butterà fuori e circolerà. Anche nel frigorifero prendete lo strumentino, mettetelo dentro. Che fa sto frigorifero? Quanta è l'umidità? Bene, ma non è che possiamo modificarlo semplicemente mettendoci delle bacinelle d'acqua, se no compriamo un semplice umidificatore che anche nel caso di una stanza, di una stanzina, potrà andare bene. L'umidificatore è quello che butta l'aria. Voi non fate altro che impostarlo su un range 70-80, ci sono quelli che hanno questa possibilità, quelli che non hanno questa possibilità dovete farla a mano, semplicemente con questo qui andate a vedere, lo accendete, dopo qualche giorno lo spegnete. Qui dovete un attimino divertirvi voi, tra virgolette, come facevano i nostri nonni non mettevano altre delle bacinelle, mettete delle bacinelle, delle baciasche in terra, e uguale nel frigorifero, mettete dei bicchieri nel frigorifero, vedete un attimo, se no con 50-60 euro, ve l'ho detto, prendete un umidificatore. Se no ci sono dei frigoriferi che stagionano, procuratevi un frigorifero del genere, costa troppo, benissimo, prendete un vecchio frigorifero, lo trovate su eBay, lo trovate su Marketplace, costa 50 euro, 60 euro, e non fate altro che mettere dentro l'umidificatore con uno strumento, che questo strumento praticamente cosa farà? Quando vedrà che l'umidità sarà troppo bassa, accenderà lo strumento e butterà sull'umidità, quando sarà troppo alta lo spegnerà. Fra il frigorifero e lo strumento, con 150 euro, 200 euro potete fare tutto. Ovviamente dovete fare la prova, fate lo strumento, fate il frigorifero, fate un salame, 2 salami, ok, mettetelo e vedete cosa viene fuori. A questo punto, se viene fuori una cosa positiva, bene, se no non vi arrendete, chiedete magari a vostra suocera ha uno stanzino che è migliore del vostro, a un vostro amico, però è importante, indispensabile, lo ripeto, guardate l'occhio, mi palla l'occhio, indispensabile che prima di cominciare voi facciate queste prove, non venite fuori dopo che avete fatto. Io c'ho delle persone care che non so come aiutarle, mi dicono: io ho fatto il prosciutto, ho fatto il culatello, ora però la muffa nera, la muffa gialla mi viene asciutto. Ma non hai fatto le prove prima? Scusate, fate delle cose importanti, fate dei test. Fate una stagione o un mese, vi dedicate al test. Il test è positivo, raddrizzate il tiro e via. Ok? Perché, dicevo, la cosa indispensabile sia anche la reazione che abbia questo locale. Vi ripeto, dovete semplicemente fare un buchetto nel muro, prendete vostro marito, ve lo mettete lì col trapano, l'elettricista, e vi fa questa griglia di aspirazione. Magari in questa griglia ci mettete anche una ventolina di quelle elettriche, perfetto, no? Chiudeteci una finestra, non fate altro che chiuderla questa finestra, diciamo così, la fate diventare buia, ve la ritrovate, perché questa stanzina qui vi potete divertire. A questo punto vi darà delle soddisfazioni, magari impiegateci non tanti soldi, un po' di tempo, ok? E un'altra cosa indispensabile che vi ho già detto è la temperatura. Non mi fate che la notte arrivi a 0 gradi, meno 2 gradi e il giorno sciupate tutto, perché in questo range di 0 gradi e 15 gradi il giorno, voi buttate via ogni cosa, buttate via. La temperatura deve essere lineare, ci vogliono dai 7 ai 10 gradi lineari, 70-80% di umidità lineare, non ci devono essere sbalzi. Ci può essere uno sbalzo che magari va un pochino più su e voi la buttate un po' più giù e così, ma il range deve essere quello. Se tutte queste caratteristiche ci sono,
cominciate. Allora a questo punto seguite i miei video, o seguite consigli del nonno, del babbo, del cugino, quello che vi pare, e cominciate a capire i budelli come vanno fatti e via discorrendo, la carne, le percentuali, ma è inutile che voi vi andate a imbattere in uno step successivo dove questo è quello prioritario, perché senza questo non farete niente, butterete via tutto, dopo vi verrà, diciamo così, fra virgolette, la disperazione, oddio non sono riuscito, non vado avanti, mentre invece con queste caratteristiche andate avanti come un sicuro. Io ho studiato la mia camera, diciamo, di maturazione, questa stanzina che l'ho coibentato, ho chiuso la finestra, ho messo delle baciasche interne, ho la fortuna che, diciamo così, ha molta umidità nella zona dove sto, è esposta, diciamo, a un fiume, ha molta già umidità di default, e ci ho messo addirittura una telecamera, in maniera che io durante il giorno accedo questa telecamera e vedo a che punto è diciamo così, la percentuale di muffa che sta facendo, così posso aprire, posso non aprire, e questa telecamera ha la fortuna di avere anche la temperatura, mi dice anche che temperatura interna, magari è un oggettino che costa 20 euro, potete fare anche una cosa del genere, nel senso, magari ce l'avete più lontana per non andare sempre avanti e indietro, potete organizzarvi in questa maniera, ci sono 1000 cose da fare prima di cominciare.